Il Cantore, 1816 Avete voi sentito, dietro il boschetto, la voce notturna del cantore dell'amore, del cantore della sua tristezza? Quando i campi nell'ora mattutina tacevano, della zampogna il suono semplice e triste, l'avete voi sentito? Avete voi incontrato nella solitaria oscurità del bosco il cantore dell'amore, il cantore della sua tristezza? Avete notato le tracce delle lacrime, il sorriso o il sereno sguardo colmo di malinconia? L'avete voi incontrato? Avete voi sospirato, sentendo la tranquilla voce del cantore dell'amore, del cantore della sua tristezza, quando nei boschi avete visto il giovinetto, incontrando lo sguardo dei suoi occhi spenti? Avete voi sospirato?